Un viaggio all'insegna della cultura, dell'arte, della natura e della tranquillità. I castelli, le chiese, il centro storico, le nostre culture, tutto questo è Milizzano. Divertimento all'insegna dell'equitazione, del trekking, delle passeggiate in campagna. Una piccola realtà, un grande futuro. Un viaggio all'insegna della cultura. Di notte tutto è più bello. Il centro storico aspetta solo voi per ritornare a splendere. I need a friend, oh, I need a friend to make me happy. And that's how I look. Gli alberi sono così moderni da sembrare antichi pensieri piantati nel respiro. Eterni, persi nella somiglianza, aperti all'estremo margine del tempo. Abitarci è facile, ma lei vuole essere amata.